ora che non mi dici niente ora che non mi fai godere né soffrire tu sei la consueta dei miei giorni assomiglia un lago tutto uguale sotto un cielo di latta tutto uguale assonnato mi muovo sulla riva non voglio un desiderio neppure penso mi tocco per sentirse sono e l'essere e non essere come l'acqua e il cielo di quel lago si confondono diventa il mio dolore quel d'un altro e la vita non è lieta né triste t'odio compagna assidua dei miei giorni che alla vita non mi sottrai facendomi come il sonno una cosa inanimata ma me la lasci solo rasentare poiché sono rassegnato a vivere voglio che ogni ora del dì mi pesi sopra mi tocchi nella mia carne vitale voglio il dolore che mi abbranchi forte e collochi nel centro della vita ora che non mi dici niente ora che non mi fai godere né soffrire io rassegnato aspetto che tu passi